Le forme di Camillo Bona guardano gli anni venti, in cui si riscopre il piacere delle gambe scoperte e delle silhouette semplificate. I suoi 30 abiti, indossati dall'attrice Gisela Vologhi, hanno taglia vita bassa per il giorno, mentre la sera si snoda con il fruscio delle lunghe gonne che ondeggiano ad ogni passo. Belli i colori che vanno dal corallo all'arancio per arrivare al sabbio, passando per un verde chiaro luminoso, declinati su cotone, lino organza e sci-fi.